Buonasera a tutti e benvenuti all'ippodromo del Savio di Cesena. Sono prossimi al via i cavalli partecipanti alla prima corsa. Una prova gentleman per cavalli di 3 anni, non vincitori, di 4.000 euro in carriera. Sono in 7 al via. 1 è Vita Follow Filippo Monti, 2 è Voilà Sì Carlo Ballotta, 3 è Arnaldo Benal Marcello Becci, 4 Enjoy Pio Telo Zorzetto, 5 Million Trot Matteo Zaccherini, 6 Eclipse Adri Giuseppe Rizzo, 7 Evita Spritz Giovanni Ghirardini. Problemi per Enjoy P in fase di allineamento. Macchina che prende velocità. E si parte con la velocità da parte di Million Trot che va subito al comando. Non è partito Arnaldo Benal ed è rimasto distante, fuori corsa Enjoy P. E voilà in vantaggio nei confronti di Million Trot. Poi Evita numero Follow, 4 quindi Enjoy P, in squalificato, quarta Ambio. posizione rimane Evita Spritz, al largo avanza Arnaldo Benal, alla retroguardia c'è Eclipse Adri. 15,5 per i primi 200 metri di corsa, con Million Trot che va a sfilare nei confronti di Voilà Sì che è accondiscendente nella manovra. 30,5 per i primi 400 metri di corsa. Million Trot in vantaggio, Arnaldo Benal che risale allo scoperto e Voilà Sì allo steccato che precede Vita Follow, quindi Evita Spritz e Eclipse Adri. 600 se ne sono andati in 45,8, tutto comodo per Million Trot che guida e Arnaldo Benal che inizia ad avvicinarsi all'esterno, e allora il battistrada deve cominciare a fare sul serio. Se ne va comunque un giro in 1 minuto e 8 decimi che, visto quello che è accaduto, non è affatto andare piano. Million Trot in vantaggio, al largo Arnaldo Benal che ora ha posto anche per mettersi secondo in corda sulla frazione in 15,4 perché Voilà Sì non tiene il contatto. 1,16,2 il primo chilometro. Million Trot in fuga da Arnaldo Benal e Voilà Sì che è scavalcato da Evita Spritz ed Evita Follow. Poi ancora Eclipse Adri, la retta opposta alle tribune in 14,2 addirittura, 1,34 e 1.200 a fuga di Million Trot per andare a isolarsi. Arnaldo Benal che cerca di non darsi per vinto, ma è una decina di metri indietro. Poi Evita Follow che lascia lì Evita Spritz nella lotta per il terzo, la retta d'arrivo che è una passeggiata per Million Trot e Matteo Zaccherini che vengono a vincere netti. Prima vittoria in carriera per Million Trot, seconda Arnaldo Benal, terza Evita Follow. 32 a chiudere, 1,15,6 ragguaglio cronometrico, passo costante per il vincitore, uno svedese da Ridley Express e Keddy Geisha. Alessandro Gocciadoro è l'allenatore, Sinead Sernicoli la proprietaria del 3 anni svedese Million Trot, interpretato in percorso di testa da Matteo Zaccherini.